Così tante cose da fare. Un minuto ancora. Ok. Sveglia, Mesad! Corri, Meso! Sbrigati, per favore! Sbrigati! Grazie, ragazzi! Che bella giornata! Wow! Ciao, come stai? Devo fare qualcosa. Cos'è tutto questo rumore? Cervello, aiutami! Aiutami! Ci sono! Patate! Meso, stai bene? Ci vediamo dopo. Questo è il mio gioco preferito? Che diabine! Oddio! Che diabine! Ci penso io! Aspetta! Hai capito male! È libero! Sì! Non mi piace questo! Mi dispiace! Ci penso io! Il pallo è basta! No, ho paura! Niente paura! Ma fa tutto peor! Non esiste! Sì, era l'opzione migliore. Che cosa sta succedendo? E' da tempo che volevo dirti che... Io... Cosa sta succedendo? Dove essere una festa! Balliamo? Che io... Che io... Mason! Volevo dirti che... Voglio ballare! Anch'io! Oddio! Come stai, fratello? Stai bene, fratello? Eri tu! Ciao, bellezza! Ciao, dolcezza! Dolcezza? Dolcezza? Questo è troppo! Andiamocene! Io devo andare! Ci serve un piano! Ci sono! Sì, posso farcela! No, per favore, no! Oh sì! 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 Cosa sceglie? Devo mangiare tutto! Oh, no, no, no! Per favore! Non oggi! Per favore! Solo cibo sano! Oh, no, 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 no! Oh, no, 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 no! Stai bene? Ora sto bene! Grazie! Mi serve il controller! Grazie, ragazzi! Sono a posto! Ok, facciamolo! Cos'è? Ragazza! Siri! Siri! Come si fa ad essere un ragazzo fico? Sì! Così va meglio! Il tocco finale! Sono serio! Ci dispiace! Perfetto! Sì! Ottimo lavoro, fratello! È la mia occasione! Ma ho una brutta sensazione a riguardo! Non tirarti indietro! Ciao bellezza! Vieni a ballo con me? Parla in modo chiaro! Cosa stai facendo? Ci sto provando! Ci sto provando! Meson, stai bene! Assolutamente! Mi stai imitando? No, non ti sto imitando! Cosa ho fatto? Questo è il giorno peggiore della nostra vita! Oh, mi piace il gelato! Oh, delizioso! Sono pieno! È il palo! È il palo! No! Distruggi! Che cosa fa? No! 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 Eh! Cosa? Eh! Boh! Oh! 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 Che noia! Che noia! Oh! Oh! Avanti! Guarda l'incubo! Eh? Oh! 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 ciao meson non ti amo troppo spaventoso troppo spaventoso peso sveglia sveglia era solo un sogno si risolviamo tutto da veri uomini fatti sotto no sono pronto ehi come osi sono per te oh grazie non ti ricordi siamo allergiche che succede no no va bene questo è un regalo meraviglioso grazie sono così felice mi piace molto bene ok ciao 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 facciamo una passeggiata si chloe fermati vernice fresca ci penso io grazie grazie Ahahahah! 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 Muah!